Preghiera di Davide O Eterno, ascolta la giustizia, attendi al mio grido, porgi l'orecchio alla mia preghiera che non viene dall'abbra di frode. Dalla tua presenza venga alla luce il mio diritto, gli occhi tuoi riconoscano la rettitudine. Tu hai scrutato il mio cuore, l'hai visitato nella notte, ma hai provato e non hai rinvenuto nulla. La mia bocca non trapassa il mio pensiero. Quanto alle opere degli uomini, io, per ubbidire alla parola delle tue labbra, mi son guardato dalle viede violenti. I miei passi si son tenuti saldi sui tuoi sentieri, i miei piedi non han bacillato. Io ti invoco perché tu m'esaudisci, oddio. Inclina verso di me il tuo orecchio, ascolta le mie parole. Spiega le maraviglie della tua bontà, o tu che con la tua destra salvi quelli che cercano un rifugio contro ai loro avversari. Preservami come la pupilla dell'occhio, nascondimi all'ombra delle tue ali. Dagli empi che vogliono la mia rovina, da miei mortali nemici che mi circondano. Chiudono il loro cuore nel grasso, parlano alteramente con la loro bocca. Ora ci attorniamo, seguendo i nostri passi. Ci spiano per atterrarci. Il mio nemico somiglia ad un leone che brama lacerare, ad un leoncello che sappiatta nei nascondigli. Levati, o eterno, vagli incontro, abbattilo. Libera l'anima mia dall'empio con la tua spada. Liberami con la tua mano dagli uomini, o eterno, dagli uomini del mondo la cui parte in questa vita. E il cui ventre tu, empico tu hai tesori. Hanno figliuoli in abbondanza e lasciano il resto del loro averi ai loro fanciulli. Quanto a me, per la mia giustizia, contemplerò la tua faccia. Mi sazierò al mio risveglio della tua sembianza.